entro le mille luci della città vago solitario nell'estasi del caos infinite facce incorniciano la mia solitudine canti di auto in pinete di lamiera mi rendono felice e disperato dove sei anima mia anelante ad un falso equilibrio pace discostati e lasciami sognare lacrime calde solo per me narrami del pianto che mi fa vivere e che alimenta le mie speranze deludimi vita una volta di più e fa che di te non resti che un brutto ricordo dolce melodia che invoca nostalgia per un mondo che non ho mai visto per una vita mai vissuta nemmeno tu dunque avrai pietà di me e tu illusione di un amore non abbandonarmi mai e solo così forse non avrò rimpianti grazie a tutti grazie a tutti